Bentornati a tutti in questo nuovo video. Allora, come potete vedere, non abbiamo lavorato senza di voi. Allora, sono stati appoggiati quei, diciamo, li chiameremo soldatini, per capire più o meno dove andremo a finire in questa zona. Quindi, fortunatamente, riusciamo ad arrivare qui, dove più o meno ci interessa. Infatti qui faremo una lamiera piegata, ok? O piegata oppure la faremo in due pezzi. Se riusciamo a farla piegata preferisco, perché almeno non dobbiamo fare una saldatura lunga tutta questa sezione qui, perché comunque rimane secondo me molto più rigido e dovrebbe essere la soluzione migliore, ma comunque la vedremo più avanti. Poi vedremo anche qua con il passo quanti soldatini riusciamo a mettere, perché sarebbe buona cosa riuscire ad arrivare più o meno qui, di modo che poi quando questa lamiera e questa lamiera si incontrano riusciamo a saldarle proprio nello spigolo, a creare un buon punto di saldatura, ma la vedremo più avanti. Nel mentre abbiamo appoggiato qui una batteria, questo qua sarà più o meno come dovrebbe venire. Questi qua sono ancora puntati, vanno raddrizzati perché dobbiamo metterli perfettamente paralleli a questo, però più o meno il setup sarà questo qui. In questo punto verrà saldata un ferro a L che sale, ok, fino a penso qui più o meno. Qua abbiamo il limite della macchina che non possiamo toccare, quindi non so, o faremo un qualcosa di storto, vedremo poi, di modo da chiudere tutta la sezione batterie e creare un box battery. Verrà chiusa anche dietro, quindi qui verrà installata una L che sale e poi andremo a chiudere contro il 5x5 o comunque qualcosa che costruiremo lì dietro. Quindi adesso bisogna modificare questo telaio, o meglio non questo, ma nello specifico questo qui, ok? Che sarebbe il 10° della serie, perché dobbiamo andare a togliere questa parte qui, in quanto andremo a installare sopra questo ferro che abbiamo preparato l'ultima volta e chiuderemo la greca definitivamente. Dopo aver installato l'ultimo, diciamo, telaio, andremo probabilmente a fare un ferro a 45 gradi, ok? Sempre un 5x5 tagliato a 45 gradi da qui, che andrà verso l'ultimo telaio, di modo da rendere questa parte, che dovrà sostenere fondamentalmente tutta la scocca della macchina, un pochino più rigida, perché comunque un po' di peso alla fine lo scarica su questo ferro qua, e poi ci serve anche per tenere in dima tutto. Fatto quello, una volta che vediamo, quindi magari salderemo quel pezzo qui, togliamo gli appoggi e vediamo se cerca di cedere ancora. Non penso, però comunque verifichiamo. Se questo telaio sarà in grado di sostenere questa parte di macchina, allora andremo a tagliare qui, zac, per direttissima. Qui, oppure vediamo se tenere il limite della batteria, quindi magari falsiamo il passo di questo, oppure lo tagliamo semplicemente qui e poi ci penseremo. Quindi partiamo col tagliare l'ultimo pezzo di telaio, lo appoggiamo dentro e poi vediamo di capire cosa fare lì sotto per gli ingombri e quant'altro. Allora, abbiamo installato l'ultimo pezzo di scheletro, questo qui. È stato accorciato. Abbiamo saldato definitivo questo, più questo qui per sostenere la macchina. Lì, come potete vedere, abbiamo sbagliato, abbiamo dovuto rifare un po' il tutto. E adesso fondamentalmente il setup è questo, quindi qui c'è un pochino più di spazio, ma va bene così. Adesso abbiamo già segnato dove tagliare questa piantana, ok? Quindi verrà tagliata lì dove c'è il segno, e salderemo poi un nuovo soldatino da qui fino a qui sotto, alla misura corretta. Così dopo toglieremo tutta questa parte qui, compreso anche questo, e libereremo tutto lo spazio sotto. Quindi adesso lo tagliamo lì e presentiamo lì il nuovo soldatino e facciamo un resoconto di cosa abbiamo combinato. Ok, allora abbiamo rimosso tutta questa sezione, quindi fondamentalmente il layout è questo. Come potete vedere abbiamo liberato tutta questa parte qua fino in fondo, ok? Adesso facciamo
questo pezzo che ci servirà anche per la giunzione delle lamiere, così andremo anche a toppare questo buco. Quindi facciamo questo, lo puntiamo tutto quanto e a questo punto finiamo di mettere in dima questo probabilmente, o finiamo di mettere in dima questo qui o iniziamo a guardare il tetto da davanti. Adesso vediamo di decidere cosa fare tra le due cose. Allora, ci siamo spostati nella sezione qui anteriore. Allora, abbiamo pulito tutta questa zona, questo non lo possiamo toccare, idem da questa parte, abbiamo pulito tutto, questo non riesco a tagliarlo, questo non lo possiamo toccare, altrimenti ci siamo appoggiati qui. Adesso prendiamo le traverse, ok. La traversa praticamente andrà qui a appoggiarsi contro questo profilo originale della macchina e non possiamo farci niente. Qui abbiamo giusto un pochino di aria e fondamentalmente questa qui è la base del tetto. Quindi partiamo da qui, arriviamo qua, alto taglio a 45 gradi, ci sposteremo di qui e poi collegheremo tutto insieme. Dopodiché da qui a qui dovremmo cambiare spessore, quindi non useremo più una traversa da 5 cm, ma magari ne useremo una da 4 piuttosto che una da 3, o magari la teniamo, diciamo così, e andiamo là con la lamiera, poi ci penseremo. Quindi faremo qua la solita lamierina che abbiamo messo sotto e poi sopra metteremo una piastra aggiuntiva, non lo so, in quanto anche il tetto non è dritto, è lievemente bombato, quindi qui ci sarà più spazio, quindi magari qua aggiungeremo una traversa che da qui andrà fino a qui davanti per darci piani. Adesso vediamo. Iniziamo facendo la traversa che manca, la puntiamo su, poi magari prendiamo il tetto, lo appoggiamo sopra e verifichiamo i reali ingombri che abbiamo nella parte qui davanti, diciamo. Va bene, dai, avanti. Allora, questo è fondamentalmente il telaio di massima della macchina. Verrà saldato qui all'interno, stessa cosa sotto, uguale dall'altra parte. Qui andremo ad aggiungere una traversa qui e una traversa qui, in cui costruiremo fondamentalmente lo stesso scheletro del resto della macchina, e lo stiamo recuperando da qua perché non dobbiamo buttare via neanche un centimetro di ferro questo giro, perché dato l'elevato costo è meglio usare tutto, ma veramente tutto, fidatevi. Tagliamoli, presentiamoli dentro, saldiamo e poi buttiamo tutto quanto in macchina. Allora, diciamo che lo scheletro del tetto è su. Qui c'è l'aggiunta che abbiamo fatto, quindi questo è lo scheletro che c'era già prima, pezzo U, ok, e i due rinforzi che sono ancora questi allo stesso passo. Qui c'è dentro appena di più, ma abbiamo preferito mantenere il passo davanti. Ora abbiamo messo questi per essere sicuri che il tetto sia perfettamente parallelo con tutto il resto e con il pavimento, al che dobbiamo inventarci qualcosa da qui a qui, pulendo prima tutta questa parte qua, che è tutta la sporcizia vecchia, e poi decideremo qui come andare a sistemare. Qua le opzioni sono molteplici, quindi possiamo vedere un po' di fare tutto quello che vogliamo. Vi faccio vedere da sopra una panoramica, se non mi ammazzo. Ok, devo dire che sembra che stia venendo un buon lavoro. Il nostro dubbio comunque sarà da qui a qui come rendere molto rigida questa parte qua, soprattutto di lì dove ci sarà più pressione. Quindi ci sarà la lamiera e qua sopra faremo tutto quello che riusciamo, quindi uno scheletro piuttosto che una piastra da 1 centimetro piuttosto che tutto il resto. Qui ovviamente tutti i soldatini che vedremo
al momento come metterli e niente, dovremmo andare abbastanza bene così. Proseguiamo. Allora, vi do una panoramica. Abbiamo riappoggiato sopra il tetto. L'abbiamo riappoggiato perché qui davanti, come ho detto prima, vogliamo mettere delle traverse qua e volevamo capire quanto spazio effettivo avevamo qui, che adesso è appoggiata su praticamente più o meno a caso, però abbiamo visto che possiamo creare uno scheletro non con il 5x5 ma con qualcosa di simile. Ovviamente non possiamo andare fino lì in fondo, ma già arrivarci vicino sarebbe un buon risultato. Quindi dobbiamo comunque, questa parte qua la puliremo fuori tutta quanta, di modo da avere il ferro a vista. Valuteremo come tagliare via questo, magari ci appoggiamo qui, lo tagliamo via tutto, puliamo via tutto e poi qua faremo i soldatini, da qui a qui praticamente, di modo da rendere quella parte qui un po' più rigida, perché ok, noi li installiamo su una piastra qua, ma non ho voglia di tornare indietro, quindi già che ci siamo, questa qua lo rinforzeremo. E è un po' un peccato perché non si vede più niente poi. Quindi è tutto coperto. Eventualmente si può guardare dal foro di ispezione o quello che ne rimane, tutto il resto. Vedete là davanti è tutto quanto, tutta la parte qua sarà tutta quanta un pochino da vedere. E comunque qua di spazio ne abbiamo, da questo piano fino a qui potrebbe diventare un po' interessante, di spazio ce n'è. Oh là là. Ok, niente dai, quindi io vi ringrazio tutti quanti, grazie per il vostro continuo supporto, speriamo di mantenere un po' questo ritmo, adesso vediamo un po'. Niente, vi ringrazio tutti quanti, ciao a tutti.